Il mare era troppo grande per poterlo finire a sorsi e dopo gli spasmi e i tormenti il respiro si placò. Tra le ruote nel buio, soli nell'immensità, tra speranza e paura furono lamenti, sussurri, reghiere, rimpianti, bestemmie, ricordi, grida, dolore e nessuno che viene a salvarti. Infine, quando rimase solo terrore, fratello mare pietoso se li abbracciò uno a uno e se li è portati nella pace e nel silenzio. Ora i sacchi neri di morte tengono corpi lividi senza nome e in vano da dove sono venuti altri affetti sperano ancora. Là dove tormenti, guerra, fame fanno buchi nella carne e voragini nel cuore. Come ci manchi, sorella giustizia. Come ci manchi, sorella giustizia.